Allora, in poche parole, delle figlie di re Teodorico abbiamo Teodicoda, detta anche Arvagnis, per semplificare le cose, sposò Alarico II, re dei Visigoti. Poi abbiamo Teodegota, detta anche Ostrogota o Ostreghetta, a seconda della zona geografica, che sposò Sigismondo, re dei Burgundi. Poi abbiamo Amalafrida, una sorella di Teodorico, che sposò il vandalo Trasamondo adesso, signori, il vandalo Trasamondo meriterebbe un minimo di attenzione, perché è già un mito così, ma mi sa perché era un vandalo, e poi Trasamondo, cioè, io vorrei intitolare un disco così. Poi Teodorico invece sposò Aude Fleda, una sorella di Clodoveo, re dei Franchi. Adesso, al di là del fatto che avevano tutti i nomi da farmaci, però il vandalo Trasamondo rimane il mio preferito. Poi voi ditemi la vostra.